E' una malattia, è pericolosa, stantemi lontano, è contagiosa Non so se sono pazzo o sono un genio, faccio i selfie mostri, non mi fumo carni, sono agistegno, io non faccio un ruolo Allora la partenza guardate in alto quando partirete Allora la partenza guardate in alto, non mi fumo carni, non mi fumo carni, non mi fumo carni, non mi fumo carni, non mi fumo carni Allora la partenza guardate in alto, non mi fumo carni, io non mi fumo carni, tutto è passato E non mi fumo carni, non mi fumo carni, non mi fumo carni Grazie! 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 Oh, ha fatto finire! Grazie! Viva! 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 questo ha fatto il rosso ciao stefano maria signor che rompe porca ca anche a mim ha visto pega ah che tacca io non avevo ancora colore va via facca canta ma i pinicoli qui sono tutto sudato i capelli i capelli lunghi eh si se mi da male i capelli no dio carlo eeeh eeeh bene ma ne altri tutti sporchi è l'ora che sono arrivato ho fatto anche la doccia dai dai vieni qua fuori uuuu arrivati non dimenticate di andarvene senza aver ritirato la bottiglia di vino tutti rossi belli bianchi eeeh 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 perfetto va benissimo allora questo grande prendetelo voi perché pesa è il vostro cesto come gruppo più numeroso quadricromia vingono il primo premio grazie a voi allora adesso dobbiamo premiare eeeh eeeh alzalo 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 giralo giralo a chi vuole? grazie grazie